Sorpresa! Gli giochi di sopravvivenza. È una tradizione, una serie di sfide dove il campo rivale vince sempre. Se ti faccio male, dillo. Ura! Senti, come suona bene. Dobbiamo allenarci nonostante tutte le difficoltà. Però fatelo di nascosto perché siete imbarazzati. E l'ultima cosa che mi serve è un picchio chiacchierone che rovina il piano. Wow! Che i giochi abbiano inizio! Da quando sei qui, non hai fatto altro che creare disastri? Non me lo dire, quello è il mio spazzolino? Eppe Contrado. Che i giochi abbiano inizio. Che i giochi abbiano inizio a insistere. Erroi, sua città è la visione! Grazie a tutti.